verso le stelle, ma più modestamente sino a New York si accinge a volare Gina Lollobrigida. Si reca laggiù per presenziare alla prima di un suo film. Ma al suo arrivo si vedrà costretta a indire immediatamente una conferenza stampa per controbattere il proditorio attacco mossogli da un giornalista francese. Costui aveva osato affermare che il fascino di Gina era ormai démodé. Presentatasi ai giornalisti con un aderentissimo abito di lanetta, Gina non ha avuto difficoltà ad annientare le fragili argomentazioni dell'avventato articolista. Tutto questo non passa di moda, ha detto Gina, indicando la sua linea. L'hanno applaudita. Non bello, ma spavaldo. Il cubano Zulueta non sa quello che lo aspetta e fa l'occhietto. A cuore saldo, vecchiato, e se ne accorgerà. Dice il vigile, per prendere le sode, vada sempre dritto sino in fondo. Il negro ci ride su, fa il bullo e mostra il V della vittoria. Mena, grida Loi, che conosce bene il cubano, al quale ha già suonato la rumba una volta. Meno artista, forse vecchiato, picchia solo. È un rullo di tamburo ai fianchi dell'avversario. Questo stona spesso, sbaglia musica e ripiega volentieri nel rock and roll, con quegli abbracci che lo salvano dal peggio. Così vecchiato porta vittoriosa a termine la sua sinfonia di pugni. Zulueta non può più fare l'occhietto, gliel'hanno chiusi tutti e due. Che suonata! Altro che rumba, ragazzi! E anche l'Italia ha lanciato nel blu, lassù, il suo missile musicale. È partito da Sanremo, e precisamente dal Casinò, che con notevole coraggio ha raccolto dalla Rai l'esplosiva eredità del Festival della Canzone. A Sanremo mare tranquillo, pronostici un po' meno, navigazione burrascosa, come vuole la tradizione. Questa volta ci si è messa anche l'asiatica. Comunque, la navicella è stata condotta in porto, e anche bene. C'era un'aria nuova a Sanremo, ricca d'ossigeno, e una ventata fresca è stata la canzone vincitrice, un autentico en plein. Felice di stare lassù, e volavo, volavo, felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo... La canticchieranno tutti, ma non era facile dare il colore giusto a questo blu dipinto di blu. I 20 anni della rivelazione Johnny Dorelli ci sono riusciti. Quanto a Domenico Modugno, egli era naturalmente l'ideale interprete di se stesso. Gli occhi poi blu, felice di stare qua. Nel gesto di Modugno c'è tanta giovinezza e tanto entusiasmo. L'entusiasmo di chi ha dato la prima allegra scrollata a quel vecchio edificio pieno di zucchero e ragnatele nel quale rischiava di adagiarsi la canzone italiana. Negli occhi poi blu, felice di stare qua giù. Nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù con te. E così è andata. Sanremo è stato un invito a rinnovarsi. Del resto anche i vincitori erano nuovi per Sanremo.